mal d'amore 2018 fiumi di parole che devo vomitare per salvare il cuore da tutto il male lacrime che si uniscono all'acqua con la speranza che porti via il dolore di chi mi ha rubato l'età più bella la vita di chi mi ha ingannata illusa tradita di chi non ha visto il mio amore di te che non sai amare non hai un cuore di chi non sempre incarna l'amore e la passione perché non sempre l'amore è amore e passione quell'amore a volte diventa gelosia odio pazzia diventa violento schizofrenico malato quell'amore in cui credevi di amare è diabolico si è spezzato non è più il tuo unico e vero amore perché il killer della tua vita oramai è diventato